strillo là dentro, ne abbiamo viste veramente di tutti i colori. Io l'ho lasciata in aula, è rimasta in aula solo la voce, ma quella c'è rimasta. Io oggi non sono assolutamente qui come un parlamentare dei 5 Stelle, l'ho detto, l'ha detto io, se questi sono i nostri parlamentari, se quello è il Senato, io voglio essere esclusivamente un cittadino, l'unica cosa che sono felice è che ancora qualcuno di noi può stare là dentro a dire come stanno veramente le cose. E credo che sia l'ultima volta che questa cosa accadrà, perché la riforma che stanno approvando a colpi di maggioranza, andando contro tutti quelli che erano le regole e le garanzie per un'opposizione quantomeno di dire la sua. Noi abbiamo visto succedere qualunque cosa dentro quella Camera, credetemi, è sconvolgente, è come se fate una partita di calcio e al quarto gol che segnate di testa viene l'arbitro e ti dice no guarda i gol di testa non valgono più, ormai si gioca solamente con le mani, e se tu segni con le mani ti dicono no guarda mi dispiace, devi segnare solamente coi piedi, e dopo che hai segnato pure coi piedi ti dicono senti sai che c'è, la partita è finita qui, abbiamo vinto noi e stiamo a posto così. E questo è veramente frustrante, perché se ti cambiano le regole, signori, coloro che le regole le dovrebbero fare, voi capite che davvero un popolo per difendersi c'ha pochissime armi. L'arma più grande oggi è vedervi qui, è sapere che là dentro non sei solo, perché è un po' come ti senti. Noi abbiamo visto i falsi PD e PDL venirci a dare le pacche sulle spalle e dire che anche loro capivano, anche loro avrebbero fatto. Io ieri sera sono stata a mangiare, nella sala accanto c'era una festa dove erano insieme le larghe intese, PD e PDL, e ci prendevano per il culo gridando libertà, libertà, come se fosse una presa per il culo chiedere ancora di essere un popolo libero. Credetemi, è frustrante, è frustrante. Allora io vi dico una cosa però, se c'era un momento storico per il quale valeva la pena che dei cittadini fossero all'interno delle istituzioni, era questo momento. Noi non potevamo sceglierne uno migliore. Ieri l'articolo 1 ci abbiamo messo 4 giorni per approvarlo, mentre c'erano dentro le opposizioni. Ieri l'articolo 2 è stato approvato in 6 ore, l'articolo che toglie al popolo italiano la possibilità di eleggere i propri rappresentanti al Senato. Ieri è stato sancito che se ne eleggono loro, che noi non contiamo niente, noi non valiamo nemmeno la possibilità di esprimere un voto. Questo cazzo ve lo dovete ricordare quando andate a votare, è l'ultima arma che avete, e avete concesso che il 41% di questi italiani permettesse che oggi la nostra Costituzione viene smantellata colpo su colpo, giorno dopo giorno, senza che nessuno possa dire niente. Io non chiedo né che la gente si rivolti, io chiedo di che popolo vogliamo essere, se vogliamo continuare a rimanere un popolo libero, un popolo democratico, o se supinamente accettiamo una dittatura che esiste già da tanto tempo e alla quale nessuno di noi si è sufficientemente ribellato. Io sono sconvolta di questo, sono sconvolta nel vedere che la gente passivamente si è vista portare via tutto, il lavoro, la casa, la salute, l'istruzione. Non abbiamo più niente in questo paese, stanno svendendo tutto, hanno svenduto le poste, hanno svenduto Finmeccanica, si sono venduti le piazze, le spiagge, e adesso ci stanno togliendo la libertà di poter fare un passo indietro. Signori, è un attimo passare da una democrazia a una dittatura, loro la chiamano soft, ma quando abbiamo perso la libertà, credetemi, sarà difficile riconquistarla, sarà difficile. Fate volantinaggio, continuate a dirlo, c'è un prossimo passaggio alla Camera dei Deputati dove il PD ha la maggioranza bulgara, lo sapete, ma tanto anche al Senato sono false opposizioni, la maggioranza comunque ce l'hanno anche lì, stanno tutti quanti insieme, vergognosamente, come da 30 anni. Abbiamo mollato 20 anni di berlusconismo per trovarci i prossimi 30 anni peggiori, con un premier
Premier. No, è il Premier che questi italiani si sono scelti. Sì, no, si sono meritati, no? È il Premier che probabilmente quest'Italia si merita. Se quest'Italia accetta di veder portare via 100 anni di storia, una Costituzione che è stata fatta con il sangue, una Costituzione che veniva da una dittatura e che sapeva bene perché fosse stata costituita così, signori, probabilmente è quello che l'Italia si merita. E io più che gridarle, più che venire qui a ringraziarvi di esserci anche oggi insieme a noi, sinceramente non posso fare. Grazie. Allora io adesso vado al Senato perché c'è l'ennesimo decreto messo alla fiducia. Veniamo con te! Non potete venire perché se facciamo una manifestazione gli diamo l'arma migliore per... Allora, sicuramente gli altri parlamentari verranno, verremo. Il tempo di dirgli che noi non usciamo dal Senato, noi non partecipiamo a questo scempio, ma noi siamo là dentro e continuiamo a combattere giorno dopo giorno e quantomeno a dirvi che dalle 9 alle 24, così come avevano detto, come i cittadini che voi avete mandato là dentro per fargli fiato sul collo, sono usciti, l'aula oggi chiude alle 14 e riapre lunedì alle 14, dalle 9 alle 24, per portarsi a casa una riforma di merda. No signori, come i cittadini non li controllano più, questi la riforma se la portano a casa in 2 giorni perché non gliene frega niente di cosa stanno discutendo, devono dare il contentino al loro Premier. Beh, mi dispiace, sì, ma stronzi no, ritorniamo là dentro e continuiamo a fare fiato